Non c'è manifestazione che non si apra con una messa. E vogliamo iniziare allora ad affidarci a Lui. Cominciamo proprio nel segno della croce. E allora la preghiera dell'Alpino, censurata dal prete, sgomenta ancora di più le penne nere, oltre a scatenare le ire dei simpatizzanti e di alcuni politici. Il comportamento di quel povero parrocchietto di campagna è vergognoso e offende la sacralità degli alpini. Tutto parte dalle vette della Marca nel giorno dell'Assunta presso la chiesetta di San Boldo, costruita proprio dagli alpini di Tovena tra il 1971 e il 1975. Siamo a cavallo tra le province di Treviso e Belluno. È il momento che precede la benedizione, il momento della preghiera alpina. Ma né il presidente né il capogruppo si apprestano alla lettura. Noi riteniamo che la nostra preghiera sia perfettamente idonea, è 80 anni che la recitiamo. Il sacerdote aveva preparato una versione corretta, priva della frase «rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la civiltà cristiana». Nella modifica scompariva la parola armi e contro si trasformava in di fronte. Da qui il gran rifiuto degli alpini: la preghiera non si cambia, piuttosto non la si legge. Verrà recitata a fine funzione sul sagrato. Parliamo delle armi, certamente, che appena sopra, se non si legge la preghiera, ricorda che quelle armi dice che siamo armati di fede e di amore. Inevitabile che lo scontro finisca sul terreno della politica e renda ancor più infuocato il clima tra Lega Nord e Curia, già rovente sul tema migranti. Il post del furibondo Matteo Salvini non lascia spazio di interpretazioni. Gli alpini hanno giustamente protestato, sono sempre più sconcertato da certi vescovi. Gli alpini preferiscono non polemizzare, per loro dicono, parlano i fatti. Gli alpini sono armati, sì, ma sono veramente armati di amore e di disponibilità per il prossimo e per gli altri. Credo che anche tante parrocchie ne abbiano beneficiato in questi anni.